Autostart in movimento per la seconda corsa. Problemi per Java dei Greppi che non prende il trotto. Autostart che inizia gradualmente ad accelerare. All'1 Gordarek, 2 Gaia Sco, 3 Jess Black, 4 Ginevra degli Dei, 5 Gemma degli Dei, 6 Gina Lux. In seconda fila 7 Gemili RL, 8 Gorni Adaghi, 9 Gran Bella Fi, 10 Java dei Greppi, 11 Gilli Pets Mecker. Autostart che prende velocità. Stacca. Si parte con l'errore da parte di Gina Lux e di Ginevra degli Dei, va al comando Jess Black numero nei confronti 6, di Gina Gordarek, all'esterno Gemma numero degli Dei, 4, Ginevra poi degli Dei, Gilli squalificato. Petzmaker, sbaglia anche Gordarek, numero 1, numerose Gordarek, squalificato. le rotture sulla prima curva, numero 9, Gran Bella 15 e FI, mezzo per i primi 200 metri di corsa da parte della leader Jess Black, che ha preso le iniziative, guida, all'esterno avanza Gorni Adaghi con decisione, che va all'attacco di Jess Black dopo 400 metri passati in 31,9 e tende a passare nei confronti dell'avversaria. Gorni Adaghi prende così la testa, Jess Black in seconda posizione, in terza Gemma degli Dei, poi Gilli Petzmaker, ancora Gaia Sco e Gemili RL. 47 per i primi 600 metri di corsa, all'avanguardia Gorni Adaghi, che dalla seconda fila si è portata a condurre dopo 400 metri, sposta da seconda in corda Jess Black, prova ad attaccare. 1, 2, 3, una frazione in 15,2 davanti alle tribune. Gorni Adaghi al comando, Jess Black che ritorna in corda, ha spostato Gemma degli Dei, lungo i birilli anche Gilli Petzmaker, il chilometro in 1,18 spaccato per Gorni Adaghi che continua in vantaggio, si impegna con decisione ora Gemma degli Dei al suo esterno, avanza e va all'attacco di Gorni Adaghi, poi Gilli Petzmaker e anche Jess Black in corda, la retta opposta alle tribune con la rottura da parte di Gemma degli Dei. Numero 15,6 di frazione, 1,33,6 i 1.200 in vantaggio Gorni Adaghi, avanza all'esterno Gilli Petzmaker, poi Gaia Sco attende l'open stretch, Jess Black la retta d'arrivo per Gorni Adaghi che è in vantaggio, Gilli Pez che ci prova al largo, scatta Gaia Sco a centropista, di dentro Jess Black, in vantaggio Gilli Petzmaker nei confronti di Gaia Sco, Gilli Petzmaker che nel finale vince nei confronti di Gaia Sco, al terzo Jess Black. 1,17,9 il ragguaglio cronometrico, 31,9 ad arrivare per il successo di Gilli Petzmaker. Antonio Di Nardo, Gennaro Casillo, i colori di Roberto Ruggiu. Debutto vincente per la figlia di Santiago Dete, che si impone di spunto nei confronti di Gaia Sco, che finisce forte al largo, e Jess Black in open stretch 11,2,3 in numeri l'arrivo della seconda.